Pippo! Pippo! Oh, sono qua! Oh, che è pronta la moto della mia sorella? È pronta, è pronta! Ah, ti ho fatto il conto sul fogliettino, non mi rompere i coglioni con la fattura, per favore. Che da retta voi commercialisti ci tocca fatturare anche l'aria che ci respira. Maremma scorporata. Guarda dicembre. Che gli fareste una così? Che gli farei? Gli farei un bel regalo a Natale. Minimo, io glielo farei anche a Pasqua, guarda un po'. Te giugno invece e tu ti tingi un po' troppo capelli, sai? E te in un giorno, Pippo, ti avresti cambiato tutti questi pezzi. Porca putanghera, ci ho lavorato anche di notte. Ma quale di notte? Ieri sera tu sei uscito con Franca, me l'ha detto, sai? Ah, te l'ha detto, Non se la scorda con l'uscitina, però, Ma che tu gli ha fatto? Lascia un taglio sulla fronte. Taglio. Vada via allora, taglio. Ma che è successo? Te lo dico subito. No, perché va raccontata bene. Allora, sera a macchina. Fuori una serata proprio, primavera, grilli in profumo. E lei voleva fare l'amore in macchina. Dico, ma che se grulla all'amore in macchina? O non la senti fuori la natura che chiama? Quando la natura chiama... Che bisogna fare? L'uomo risponde. Oh, scusa. Allora, si scende dalla macchina e ci si mette lì davanti al cofano. E io, ticchete, la pongo in pole position. Così, guarda. Ho capito, ho capito. Mamma mia, che sarà mai? Ti preoccupare, dai. Tu sei mio tipo. Sì. Ti piacerebbe, ma non tu sei. Sì, insomma. Allora. No, perché è complicata, ma interessante. Nel far perno sulla gamba sinistra per dargli di zifonella, no? Essendo che c'è l'agghiaino, scivolo, ta, e la mi casca di mano. E pa, batte la testa contro la targa. Allora io pronto, pra, la ripiglio al volo, e è lì che mi sono fatto male. E mi fermo per vedere come la sta, perché, Dio buoni, non sono mica una bestia. Certo. Ma lei, sì. Allora io, zin, ridagnere di zifonella, capito? C'è un cliente. Sì. Eccoci. Pronto il motorino per il nipotino. Si preoccupi, non gliel'ho messo incinta.